Il piatto che presentiamo è il raviolo lussurgese. Perché lussurgese? Perché in effetti la farcitura viene ottenuta con quello che è la cagliata, che è poi fermentata, che serve per ottenere il formaggio casizolu tipico di questo territorio. Questo piatto ce lo propone appunto Gabriella Belloni dell'antica dimora del Gruccione, un albergo diffuso che si trova nell'entroterra del Montiferru a Santo Lussurgio. Raviolo lussurgese. Gli ingredienti: farina di grano tenero, farina di grano duro, prezzemolo, cagliata fermentata dalla quale si ottiene il casizolo, acqua, sale, olio, pomodorini ciliegia, basilico. Tritare finemente il prezzemolo, tagliare la cagliata fermentata che si usa per la produzione del casizolo in piccolissimi pezzi e porre il tutto in un pentolino con un dito di acqua. Fondere, mescolando con attenzione la cagliata, sino a che diventerà una pasta uniforme alla quale potrà essere aggiunta un po' di farina per far addensare il ripieno. Una volta fatto raffreddare il ripieno, si prepara la sfoglia di pasta. Si impasta ora la miscela, ottenuta con la farina di grano tenero e la farina di grano duro in parti uguali, con acqua. Si tira la sfoglia sino ad ottenere delle strisce di pasta. Si porranno poi delle piccole quantità di ripieno sulla sfoglia, richiudendola e ritagliando da questa i ravioli. Mettere in un pentolino i pomodorini ciliegia tagliati a metà con dell'olio extravergine di oliva, un pizzico di sale e basilico e fare cuocere brevemente. Una volta cotti i ravioli, impiattarli condendoli con i pomodorini appena preparati, spolverandoli con un po' di casizolo finemente tritato e guarnire il tutto con una foglia di basilico.